No, no, si chiama dove? Vieni qua, vieni, ma ci sei. Che messo è? Ma come stai definendo? Ma tu che era qua? No, scemo. Ehi! No, venite vicino a me. Vieni qua, vieni. Vieni qua. Ecco qua. Vai che ce la fai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Ce l'hai fatta. Vai ancora. Non guardarmi. Non guardarmi. Sì. Anche nel buco rio della tv moderna? Oh, sta dentro. Si è stangato, si è stangato. Che vuoi? Sono un po' dalla tinta. Qu'è ci sta andando? Vieni qua. Sai. Sì. Non guardarmi. Vieni qua. Vieni qua. un'aspirazione, Werner una gloriosa ispirazione lasciare una cosa, prima vieni qua, vieni qua vieni qua vieni qua ehi vieni qua ma ci stai, vuole mamma vieni qua vuole mamma vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua come vuoi si becca di questo le mazzatelle vieni vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua io c'è un po' città io c'è un po' città io c'è un po' città sono due anni di ruolo Ah! Certo. Ma non è mai il problema! Ma non è mai un po'? Ma non è mai ovunque! Ehmiel! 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 è mio questo è mio è mio è mio è mio è mio ma ci sei ma ci sei ma ci sei ma ci sei in prima visita, 6 da maggio, EASY, Greener Mars, Venergia del Nino, Subrae e... ah... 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 eh... non gli oricchio, no! ah... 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 vai da mamma, vai da mamma ah... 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 tieni ma ci sei? ma ci sei? eh si gratta Ma buba, stia? Scusa, mi sono buccato il gosso E' mio! E' mio culo! Eheheheh Abba andò a prenderlo! Bumbalo! Scusi, canna! Prendi! Vieni guai! Che piacere tutto io! Cosa fai? Che c'è? Mi sono la sua mamma! Tesoro ti presento un mio vecchio amico! Vieni guai! Vieni guai! Vieni guai! E' mio cuci! E' mio cuci! Ma spia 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 spia! Eri fiii! Oi! non le va fattere il zung, va bene ecco, è mio questo ciao, ciao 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 c'è questa nozio, sono un'unica ma vabbè allora, hai finito risultati? certo è che nella mattina ha un paura io la canzone sì ma a te non potrei cambiarti ma oh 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 non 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 dai vingola a me ti stai stangato, ti abbasta Grazie a tutti.